Cazzo, ma domani abbiamo il Benfica Stelle? Oh cazzo, abbiamo il Benfica Stelle? Ma già domani giochiamo? Cazzo, cazzo, non lo sapevo, pensavo mercoledì. Ah domani giochiamo con il Benfica? Quindi il Benfica è sempre quello però, no? No, non è sempre quello. Ah no, c'è la giunta del Fideo, porca puttana. C'è la giunta del Fideo, che non mi ricordo il nome, adesso sto facendo altro qui, mixer, cosa. Torna il Benfica ragazzi, torna il cazzo del Benfica ragazzi. Torna il Benfica, Stelle? Ma è quella che c'è pure Gio Mario? Cazzo, non mi ricordo più Stelle, ditemi qualcosa. Io adesso al momento non mi ricordo, c'è quello che è pure Gio Mario? Adesso c'è pure il Fideo, quello là dei Gobi, quello là. Cazzo, Simone, Simone sei a San Siro, Simone, ti raccomando. Sì, tu dici mi mancano i calciatori, va bene, va bene Simone. Inter benfica, domani già. Porca puttana. Io non ho capito l'amore, adesso non ho capito l'amore. Perfetto HIS PARTE